can excel. Let's turn this up to 11. Ottima scelta, dottor Kelson, ottima scelta davvero, anche se poi l'utilizzo sarà un po' particolare, ma vabbè. Allora, diamo un po' di contesto. Quella scena era tratta da 28 anni dopo Il Tempio delle Ossa, quarto capitolo della saga simil zombie, ambientata in Gran Bretagna dei 28 e qualcosa dopo, della quale ammetto di aver visto solo il primo film 28 giorni dopo, ma poi hanno fatto anche 28 settimane dopo e per 2 volte 28 anni dopo, appunto, dei quali questo Tempio delle Ossa è il secondo dei 2. E proprio in questo film ho scoperto essere presente, e anche piuttosto rilevante per una certa scena del film, una copia fisica del vinile di The Number of the Beast, così come già fatto per la cassetta USA di Peace of Mind in Stranger Things. Sono subito andato a vedermi la scena per cercare di capire quale versione potrebbe essere, se è corretta all'interno della timeline della saga. Infatti il film narra vicende avvenute ovviamente 28 anni dopo il primo film, che era ambientato nel 2002, quindi parliamo di un ipotetico 2030. Tuttavia è anche lecito pensare che dopo quel complicato 2002 l'industria discografica fosse l'ultimo dei problemi della gente, quindi direi che le uniche edizioni plausibili di un vinile di The Number of the Beast possano essere solo quelle pubblicate fino al 2002. E quindi queste due qui. Un'edizione del 1982, che sia la primissima o quelle subito successive lo stesso, tanto esternamente sono uguali, o la ristampa del centenario della EMI del 1997. Ma per arrivare a una corretta valutazione c'è da premettere una piccola curiosità su questa copertina. Tutte le volte che è stata pubblicata nel 1982 si è portata dietro un errore di stampa dei colori. Infatti le nuvole sullo sfondo del disegno originale erano grigie, ma su quelle copertine uscirono tendenti all'azzurro. Peraltro in tutte le edizioni del mondo, anzi in alcune nazioni per le quali in genere la qualità era un po' inferiore e con colori più saturati l'effetto era ancora più evidente, tipo in questa edizione messicana ad esempio. Invece dalle ristampe dei decenni dopo, a partire proprio da questa del 1997, la corretta colorazione fu ripristinata e da lì in poi tutte le nuove versioni hanno le nuvole grigie. Quindi per tornare all'analisi del vinile mostrato nel film, sembrerebbe tutto coerente dal momento che quella in mano a Kelson pare proprio un'edizione del 1982 con le nuvole azzurrine, peraltro anche leggermente rovinato come penso sia inevitabile in quella situazione. Non è possibile stabilire di quale nazione sia, come invece riuscimmo a fare con Stranger Things, dal momento che a parte edizioni di alcuni paesi in lingua spagnola che mostravano anche o solo il titolo in spagnolo, le altre sono tutte assolutamente uguali. Ma direi che quella che vediamo è assolutamente compatibile con una coerente edizione inglese del 1982. Bene, sempre bello vedere qualche album della band in film importanti e se ricapiterà ci divertiremo a valutarli. Intanto grazie di essere stati con me fino a qui e up the irons sempre!